L'isola di Maria Gemma Bonanno. I messaggi degli ulivi secolari regalati dal magnifico Ulisse creano la nostra vera fragilità. Tra le bugie annaspano i sogni, galoppano aquiloni d'acciaio, poi trascinano le luci delle vele. Nel vecchio rione sconfitto, in un cortile stanco e ombroso, le comari senza età o vezzo, tra bocche sdentate, ciarlano e assaggiano legumi di seta. Lampi e tuoni, da sempre, si aggiungano alle lacrime, tra le perle e i coralli marini. Sono fuochi di lana caprina, il fremere nei mercati calpestati dai passi dei centurioni impazziti. La terra bucata, scaraventa stanco, magma infuocato, e pietruzze gentile di orlandi nei cuori repressi e stanchi, in digiuni di grazia inespressa. Le paure e le lacrime doloranti trascinano grasse risate d'arance, racconti e verità abbracciati, mentre i ricami delle lune gridano lustro e sapienza.